Ehi là ragazzi, ciao a tutti Ranicchi e bentornati qua su Red Dead Redemption 2. Ragazzi, finalmente ci troviamo in una città e finalmente entriamo in un saloon. Vediamo un po' che succede mo qua dentro, raga. Ok, allora, lì a sinistra c'è una missione. Lì a sinistra c'è una missione. Poi per il resto diamo un'occhiata. Meglio non guardare troppo la gente, raga, perché non vorrei che qualcuno qua si incavola. C'è gente che beve. Lì mi posso tagliare i capelli a quanto pare. Qua c'è il barbiere, ma al momento non mi interessa. Vediamo un po', andiamo nel bancone. Come si fa qua a ordinare da bere? Oh, ho sete, spacco tutto, spacco. Mi date da bere? Mi sa tanto di no. Arthur, come here, come here, come over here. I want you to meet our friends. Pleased to meet you. Ammazza che amica abbondante. Well, you're just the toughest teak mountain man. Oh, you be quiet, Anastasia. Anyone can tell this one is a pussy cat. Exactly. Yes, he's a pussy cat. Ain't that so, Arthur? Whatever you say. How much you cost, anyway? Well, ain't that a nice way to talk to a lady? Oh, I didn't know I was talking to a lady. Excuse me. Tell Faisa. Well, I must say, you got a fine way with the women, amigo. Yeah, regular dandy and a charm. Where's Bill? Oh, man, I dread to think about it. Hey, hey, like hey. There he is. Watch where you're going. Take it easy, are you about pal? To kiss that guy take a bunch easy, of... Oh! Una bella scazzottata! Cacchio vuoi, ah! Zimme! Zimme, lo spacco tutto, lo spacco! Hai capito chi comanda qua? Qua comando io! Ehi, come hai osato? Ecco mai osato! Ecco mai osato! Ehi! Ecco ma che hai osato! Oh! Vai! Lo steso! Ammazza che fatica! Oh, pezzo in me! Lascia stare il mio amico! Ammazzalo, ammazzalo! Ammazzalo! Oh oh! Come here, you little greaser! Cacchio, oh! Pezzo di me, dalle spalle mi colpisci! Alle spalle non si fanno ste cose! Sremme, lasciami! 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 Spacco tutto le spalle! Prendi, prendi! Che prendo, banane? Oh, ciccio bello! A che? Ah, via di l'acuno grosso! Ah! Aia, fai male, ciccio! Mazza, incavolato! Spacco tutto le spalle! Magari un'altra volta! Dov'è? Il mio cavallo è sparito! Pretty boy! You're kidding me! Pretty boy! Oh, compa! Ma che cacchio è? Il mio personaggio non riesce manco a difendersi. Dai, difenditi! Non si sa difendere sto personaggio scarso che mi hanno dato! Che cacchio è? Ah, ma dai, è così scarso c'ho sto personaggio che non riesce manco a picchiare sto coso piccolo! Non è mica grosso alla fine. Oh, ma sai che mi sembra quasi che mi sto scontrando con Bud Spencer? Oh, pezzo in me. Guarda che io mi libero, ah. Sembra quasi un... Pare quasi che mi scontro con Bud Spencer, cavolo. Accidenti, oh. E questo non si arrende. Cavolo, la mia salute comincia a scendere, ah. Oh, cacchio. Oh, cacchio. Mi libero, mi libero, mi libero, mi libero, mi libero, mi libero. Oh oh, questo fa male, eh! Stop playing with him, Arthur! Mo l'ammazzo, mo l'ammazzo! Spacco tutto, ne spacco, vieni qua! Avrai bisogno di un bel lifting alla fine! Conosco un buon estetista, sai! Ti ci mando! Stop! Stop! Please! Please! Che? I beg you, stop! Come, sir! You won the fight already, surely that's no enough. Che non mi basta, lo voglio ammazzare. What business is it of yours? No business. No business, sir, but please, I beg you. Sir. Ok, mi sono divertito, dai. È stato bello, raga, mi è piaciuto, guarda. Ogni tanto bisogna sfogarsi. Making new friends again, I see, Arthur. Look who we found sniffing about.
Josiah Trelawney. The very same. Well, I thought you'd gone to New York. And miss all this glamour. You must be joking. How are you? Well, quite well indeed. I went to Blackwater looking for you gentlemen. You're not very popular there, it seems. Ah, Javier and Charles. I've missed you. And Bill, looking as well as can be. Gentlemen, always a pleasure. You're right. We ain't too popular in Blackwater. We left a lot of money there. And young Sean, it seems. Sean, you found him. Yes, I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's in Blackwater, but there's talk of them moving. Well, if we step foot in Blackwater... Well, then we're dead men for sure. There'll be Pinkertons all over the place, but if he's alive, we gotta try. Yeah, of course. It's you they want, Dutch. Always is. Charles, go find out what you can, carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Join them when you're ready. Well, what about me? Mi lavo nella vasca. Well, exactly. What about you? What does that mean? Oh, ah, il trogolo. Ah, una bella lavata. Bella, insomma, si può fare di meglio, devo dire. Cavolo, i miei vestiti. Non li riconosco più. Che abbiamo di bello qua? Hai scoperto uno sconosciuto. Gli sconosciuti sono contrassegnati e ti danno incarichi. Andiamo a un posto sconosciuto, raga. Diamo un'occhiata. Forse deve entrare qua dentro. I remember what really happened at Sylvia's saloon back in 76. Just a lot of bunk, Plato. It's just a lot of bunk. It's not bunk. Chi cacchio devo parlare? Sconosciuto parla. Who's your friend there? Put that in your fucking book, Plato. This is Jim Boy Calloway. The Jim Boy Calloway. Who? The gunslinger. Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed 14 men in a fight at Lucy Hollow. What are you waiting for? How do you mean? Well, I reckon right now, kill him yourself. I don't want to kill him. I want to deify him. He's a god. I'm trying to write his biography. Well, how's that going? I think I prefer the duel. Either I'd kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me and I could be set free from ever having to speak to him again. Well, you're starting to understand something very important. What's that? The joys of gunslinging. It's win-win, freedom or glory. That's brilliant. I'm gonna write that down, if I may. Be my guest. What's your name? I don't have a name. But you are a gunslinger. Not really. I mean, folks who need shooting, I try and shoot in the back. All that other stuff, it's, well, bunk. But you fought duels. Once upon a time, I may have. And you ain't interested in fame? I don't think so. Strange. But you like fortune. I need money, sure. Okay, then forgive me, mister, if I seem a little desperate. I am a little desperate. This book, I've got to make a thing of it, and, well... There's a whole list of gunfighters. Legends, every last one. Emmett Granger. Flacco Hernandez. Billy Midnight. Black Bell. Never heard of them. Maybe you can go and speak to them. Ask them about Calloway. Any of them get uppity... Shoot them. I can't believe I just said that, but... You want me to go and find some... Sad, deluded fools like him. Ask if he was the greatest, and then if they get uppity, shoot him. Does sound a lot worse than it did in my head. How much you paying? Well, a lot. Half the proceeds of the book, if you help me get it written. I'll see what I can do. Ha. Oh, si lavora per un libro, raga. Okay. And there are notes on the back of those portraits that should lead you to him. I'll see what I can find out. I imagine we'll be stuck here upon your return. Here are some other flop house. Figo, raga. Meno 50 dollari. Oh no, meno 50 centesimi. Ok, raga, quindi praticamente devo andare a caccia di pistoleri.
devo chiedere loro di quel tizio e se non sono d'accordo li devo ammazzare. Dopodiché credo che devo scattare una foto al cadavere di sti tizi. Si fa interessante, no? Che dite? Allora, quindi da dov'è che devo cominciare? Dalla foto, dicevo. Dovrei cominciare dalla foto. Allora, Black Bell, la fotografia del pistolero. Usa. Ma è una donna. Oh, stiamo messi bene. Gira. E gira. Oh, madò. E dove cacchio la trovo questa? Leggi. La gran dama dei pistoleri, la vedova della dinamite, sposata 6 volte, mai la ricercata per rapina, grossa ricompensa privata per cattura viva o morta, ultimo avvistamento presso Blue Water Marsh. Non avvicinarla. Blue Water Marsh. Dove cacchio si trova? Ah, ecco, ma l'ha segnata lui, meglio così. Mappa. In modo che ha chiesto Blue Water Marsh. Ma quanto è lontano. Ok, allora facciamo un'altra cosa. Facciamo un'altra cosa, raga. Vediamo dove sta sto tizio. Gira. Leggi. No, ho sbagliato. Leggi. Esci. Me lo segna, perfetto. Allora, segniamo la posizione di tutti quanti. Gira, leggi, esci. L'ultimo, namo. Allora, gira, leggi, esci. Allora, raga, vediamo un po' qual è quello più vicino. Allora, BB e G. Andiamo su EG, Emmett Gringer. O Granger, boh. Imposta meta, che poi alla fine è di strada tra il mio accampamento. Va bene. Ok, allora andiamo lì, raga. Speriamo di non lasciarci le penne. Dov'è il mio cavallo? Dite che viene fino a qua. Ma avrà sentito. Cavallo! Annaggia, il cavallo è sordo. Più lento, con calma. Ah, la pelle l'hai persa? Meno male, no. Ok, allora andiamo, dai, si parte. Oltretutto sta arrivando la mattina, quindi a posto, non devo dormire, non devo fare niente. Galoppa, che andiamo di fretta. Oh, sto cavallo, ma che cacchio è? Guarda, io devo fare attenzione. Sei tu che mi vieni addosso. Oh, ma sto cavallo mica corre, è lento, è stanco, che ne so io. Che si è fermato qua il treno, è bloccata la strada. Accidente, ha bloccato proprio. Ah, ma posso prendere il treno per andarmene in giro, evidentemente. Sì, solo che mi ha bloccato. Siamo bloccati qua. Oh, sta fermo, stupido cavallo, che cacchio fai? Fammi il giro, raga, che sto cavallo è scemo. Si è buttato addosso al treno da solo, senza che io facessi qualcosa. Andiamo, vabbè, ma sto cacchio di treno è sempre qua. No, è un po' lungo. Accidenti. Mi rompe proprio le scatole sto treno. Ok, l'ho scansato. E mo lui riparte. Dopo che ho fatto la fatica per fare il giro, lui riparte. Ma quanto voglio una Jeep. Sto cavallo è incontrollabile. Va un po' per i cavoli sua. E d'altronde non siamo ancora grossi amici io e lui. Come faccio ad accarezzarlo? Good girl. Ecco, ok. Ma perché è una donna sto cavallo? Ha detto good girl. È una donna? Non c'ha gli attributi? Mi sa che gli attributi non ce l'ha. Il primo cavallo ce li aveva, li avevo visti, raga, gli attributi. Questa mi sa che è una cavalla. E non ha gli attributi, però comunque non è male. Allora, va, andiamo a trovare sto tizio qua, sto pistolero da strapazzo. Che cacchio succede? Mi sa che c'è qualcuno che ha bisogno del mio aiuto. Come on, hold still now, I need to focus. Serve una mano? Lord have mercy.
Urca! Ma ha fatto spaventare. Che avevi di bello, compatte? Non ti serve più. Un dollaro. Hai preso un oggetto di valore. Puoi usare gli oggetti di valore, creazione oggetti, venderli. Ok. Oh, quel cavallo è terribile. E chi lo vuole? È troppo pericoloso. Andiamo. O forse era buono come cavallo, che ne so. Magari si può vendere se lo prendo quel cavallo. Dite che lo posso vendere il cavallo se lo prendo? E mamma, chissà che fine ha fatto. Diamo un'occhiata, vediamo se è qua da qualche parte quel cavallo. Lì c'è un cavallo a sinistra. Ma quello lì che era sellato, che fine ha fatto? Non vedo tracce di cavalli per terra, eppure è passato per di qua. Vediamo un po' quel cavallo, va. Andiamo, andiamo! Ok. Stiamo calmi, comunque non è lui. Non è quello che interessa a me. Ma dite che riusciamo a catturare quel cavallo? Dovrei provare. Vediamo un po', ragazzi, se riesco a catturare un cavallo. Eccolo là. Vai, è furia! Che dire che sto cavallo dovrebbe essere buono il mio. Dovrebbe essere buono il mio cavallo. Ma non riesco manco a stargli dietro. Andiamo, galoppa, galoppa! Oh, ecco, ora ci siamo. Aspetta, hai spaventato il cavallo. Fermati e fallo calmare. Ah, allora non è questa la tattica per pigliare i cavalli. Vabbè, lasciamo perdere, ma poi me la studio sta tattica. Sì, sì. Vabbè, raga, poi mi studio la tattica per catturare i cavalli, va? Mi sa che non li devo prendere con la corda. Mi sa che mi devo avvicinare. E poi mi faccio dare una bella... Sì, poi mi faccio ammazzare dal cavallo, però. Mi va a finire come con quel tipo là mi va a finire. Intanto, guardate, il cavallo è lì davanti, eh. Potrei provare ad avvicinarmi, ma ho paura che me mena. Stai un attimo fermo. Ho paura che me mena. Vediamo il mio odore da che parte va. Dove cacchio va il mio odore? Manco lo vedo. Non lo vedo proprio. Boh, il mio odore è più o meno fermo. Proviamo ad avvicinarci al cavallo, raga. Vediamo se riesco un po' a calmarlo. Magari mi danno un paio di dollari per venderlo. No, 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 niente. No, non è poi così facile. Non è poi per niente facile. Ci sarà un modo, non lo so. Come on, girl. Vabbè, oh, andiamo a ammazzare sto tizio, va. Andiamo, va. Abbiamo perso abbastanza tempo. Uè, che è? T'a posto? Do cacchio abita sto tipo? Piano, non vorrei che me schianto. Ci siamo quasi, raga. Calma, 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 calma. È qua, è qua, è qua. Fermati, fermati, fermati. Fermati. Ok, ragazzi, sapete che famo? Salviamo la partita perché è troppo importante. Meno male che ho imparato a farlo. Allora, salva. Ok, male che va, almeno, raga, non vorrei che poi perdo qualcosa, che ne so. Bene, allora, tu stai calmo qua che io vado ad indagare. La pistola ce l'ho. A me sembrano tutti uguali in faccia. Hey, là? You. What do you want? Howdy. You Granger? That's my name. And my occupation, too, if you hadn't noticed. We're not always like that, though, we're... Used to be a quick draw guy. You knew Jim Boy Calloway? Used to be's correct. Then there's a long over. And who might you be? Don't matter. I need you to tell me about Jim Boy.
Just a quote for a book. A book about Jim Boy? Well, shit. I can't talk to you now. Look at me. I'm knee-deep in hog crap. Well, don't mind me. We can talk while you work. I ain't talking and shoveling. Besides, young man like you could get it done in half the time. I don't know about that. Mi stai a dire che devo spalare merda? You interested in the old days? You shovel this shit, I tell you some stories. You keep your hands clean, I don't give you squat. God damn it. These better be some stories. Ripulisci il porcile, io che pensavo che dovevo ammazzare sto tizio. Well, get out of here and stop wasting my time. I'm gonna do this for you, but I don't like it. Jim Boy weren't nothing, you know. Me? I killed men, women, and children, too. Animals. I even killed rocks. Che cacchio devo fare? I shot folks, stabbed folks. Oh, ma è finita la spalla merda, oh. I scalped some. Boy, they scream when you scalp them. Hey, let me work. Oh, ma gliel'hai detto tu prima. Arms, but I know what's coming out of them. I bash folks, butchered folks. I burned folks alive. Buried folks alive. One time, I... Yeah, I get it, all right? You're mean. What about Calloway? You have no idea, girlie. Why, a feminine type like you. Mi sa che alla fine a questo l'ammazzo. Chopped your head off, stuffed you, and eaten you like a sausage. No doubt. Now it's clean enough to eat off. I guess I'm done. Get that barrel to the shit pile, and I suppose you is. All right. No shortage of shit round here. Comes from hungry hogs and no hands. Ma guarda te. That stinks. Che me tocca fa? Okay, I cleaned up your mess. Go on. Tell me about Calloway. I said I'd tell you stories. I didn't say they'd be about him. Don't trifle with me, old man. You knew him. Just give me something, anything. You making a book, you should make it about me. They're just words, is all. Give me something to say and I'll leave you alone. You owe me that. Hey, you be careful. Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife. One time... You know what? I don't think you were anything at all. Just a crazy old man. I ain't a killer? Well, you'd already be hog feed. I hadn't made a deal with the Federals got this farm. This is your last chance, Mr. Granger. Give me a quote for the book. Hey, you don't hit no man of peace, no government witness. Calloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it. I'm itching to drop you, girlie. Only you ain't worth my time. I got too much to lose. Too much to lose? Well, seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck it. Let's see. You don't want to do that? You walk away right now. Well, ooh. Well. All I wanted was a quote. You don't know who you're trifling with. That's my stick! Piazza la dinamite sulla pila di letame. Allora, guarda, mo te riempio de merda. You walk away right now. R2, piazziamo la dinamite. There you go. Uh-oh! No. No. No! You didn't know! Ah, oh. Che schifo! You just took yourself a regular shit shower, Mr. Granger. Boy, that's real nasty. You earned yourself a killing. And I'm gonna enjoy it now. Draw! It's gonna be the last thing you do. Premi lentamente R2 per riempire l'indicatore. Questo spara! Vatta! A me non mi dava il tempo di leggere il messaggio, li mortacci sua. Riprova. Non mi dà manco il tempo di leggere. Mettevo un attimo in pausa che me leggevo come si usa sta roba qua. Premi lentamente R2 per riempire l'indicatore. E mo che devo fare? Ok, almeno stavolta ce l'ho fatta.
L1 ruota delle armi. Prima vediamo che c'ha addosso. E zimè, che c'hai addosso? Un mucchio di merda, appunto. Allora, L1, R1, mazza, R2, quante cose che devo fare, va. Ok, normale. Scatta una foto, che devo fare? Primo piano. Ingrandimento, vedi foto, attiva L1. Ah! Quante cacchio di cose che mi tocca fare qua. Ok, scatta. Ce l'ho fatta. Missione completata. Emmet coso. Ok. Mazza che fatica. Oh, mi è pure toccato spalare la merda. Ma va bene ragazzi, noto che il tempo è volato via. Penso che per il momento mi fermo qua. Raga, mi raccomando, commentate, iscrivetevi, lasciate un bel pollicione in su. Ci becchiamo presto ragazzi. Ciao, alla prossima.